ogni comune partecipante recesso di un comune dall'unione ed adesione di nuovi comuni. Ogni comune partecipante può recedere unilateralmente dall'unione con le procedure e le maggioranze richieste per le modifiche statutarie. Il recesso deve essere deliberato il mese di giugno di ogni anno e ha effetto a decorrere dal 1 gennaio dell'anno successivo. Nell'assumere rapporti obbligatori verso terzi nella stesura degli atti di conferimento alla gestione, gli organi dell'Unione hanno cura di disporre espressamente in merito all'evenienza del recesso di uno o più dei comuni che la costituiscono o di scioglimento della gestione associata. In caso di recesso da parte di uno o più comuni costituenti, ogni comune precedente ritorna nella piena titolarità delle funzioni dei servizi conferiti all'Unione, perdendo comunque il diritto a riscuotere qualsiasi quota di trasferimenti pubblici o di risorse maturate, oltre a rispettare le obbligazioni assunte prima del recesso. L'adesione all'Unione dei nuovi comuni va deliberata da parte del Consiglio Comunale di tali enti con le procedure e le modalità richieste per le modifiche statutarie. Essa è in ogni caso subordinata alla successiva modifica dello Statuto approvato da parte dei Consigli dei Comuni già aderenti all'Unione con le modalità stabilite dall'articolo 32,2 del decreto legislativo numero 267. Articolo 8. Funzioni dell'Unione. I comuni possono attribuire all'Unione l'esercizio di una pluralità di funzioni amministrative, sia proprie che delegate, nonché la gestione dei servizi pubblici nell'ambito delle seguenti materie: a. Organizzazione generale dell'amministrazione, gestione finanziaria e contabile e controllo; b. Organizzazione dei servizi pubblici di interesse generale di ambito comunale, ivi compresi i servizi di trasporto pubblico comunale; c. Catasto, ad eccezione delle funzioni mantenute dallo Stato dalla normativa vigente; d. La pianificazione urbanistica ed edilizia di ambito comunale, nonché la partecipazione alla pianificazione territoriale di livello sovracomunale; e. Attività in ambito comunale di pianificazione di protezione civile e di coordinamento degli interventi. F. L'organizzazione e la gestione dei servizi di raccolta, via smaltimento e recupero dei rifiuti urbani e la riscossione dei relativi rifiuti. G. Progettazione e gestione del sistema locale dei servizi sociali ed erogazione delle relative prestazioni ai cittadini, secondo quanto previsto dall'articolo 118, 4 comma della Costituzione. E H. Edilizia scolastica, sulla parte non attribuita alla competenza delle province, organizzazione e gestione dei servizi scolastici. I. Polizia municipale e polizia amministrativa locale. L. Tenuta dei registri di stato civile e di popolazione, compiti in materia di servizi anagrafici nonché in materia di servizi elettorali e statistici, nell'esercizio delle funzioni di competenza statale, nei limiti della previsione dell'articolo 14,28, secondo periodo del decreto legge 31 maggio 2010, numero 78, convertito con modificazione dalla legge 30 luglio 2010, numero 122, successive modificazioni. I comuni possono conferire all'Unione altri compiti di rappresentanza nelle sedi comunali, nazionali, regionali, provinciali e distrettuali di confronto o consultazione nei vari settori relative conferenze. Articolo 9. Modalità di attribuzione delle funzioni e servizi all'Unione. Il trasferimento delle funzioni e dei servizi di cui l'articolo 8 del presente Statuto viene effettuato con le seguenti modalità: trasferimento di tutte le funzioni da parte dei comuni dell'Unione, trasferimento di solo alcune funzioni da parte di uno o più comuni dell'Unione. Il trasferimento in entrambe le ipotesi riportate nel comma precedente si perfeziona con l'approvazione a maggioranza semplice da parte dei consigli comunali dei comuni aderenti e subito dopo del Consiglio dell'Unione di una convenzione da sottoscrivere formalmente che deve in ogni caso prevedere il contenuto della funzione del servizio trasferito, i rapporti finanziari tra gli enti, gli eventuali trasferimenti di risorse umane, finanziarie e strumentali, la periodicità e i contenuti delle informazioni da fornire ai comuni, l'eventuale durata nel caso in cui la durata medesima non coincida con quella del comune. Modalità di recesso. Contestualmente all'approvazione dello schema di convenzione, il Consiglio dell'Unione effettua una verifica in merito alle modalità e condizioni del trasferimento al fine di valutare l'accettazione o meno del trasferimento stesso. La mancata accettazione dovrà essere adeguatamente motivata al fine di consentire l'attivazione di un utile confronto con i comuni, teso a superare i motivi di contrasto. L'individuazione delle competenze oggetto di trasferimento è operata attraverso la ricomposizione unitaria delle funzioni e dei servizi tra loro omogenei, tanto da evitare di lasciare in capo al comune competenze amministrative residuali. Il conferimento all'Unione di ulteriori funzioni e compiti, non rientranti nelle materie in cui dell'articolo 8, costituisce integrazione del presente statuto ed è deliberato dai consigli comunali con le procedure di maggioranza richieste per le modifiche statutarie. L'Unione subentra ai comuni nei rapporti in essere con soggetti terzi
trasferiti all'atto dell'approvazione della delibera con la quale si perfeziona tale trasferimento. La revoca all'Unione di funzioni e compiti già trasferiti è deliberata da tutti i consigli comunali a maggioranza semplice entro il mese di settembre di ogni anno ed ha effetto a decorrere dal 1 gennaio dell'anno successivo. Con lo stesso atto i comuni provvedono a regolare gli eventuali profili successori. Articolo 10. Modalità di gestione delle funzioni e servizi trasferiti. Le funzioni e i servizi trasferiti sono gestiti in economia con l'impiego di personale proprio comandato dai comuni, mediante affidamento a terzi in base a procedure ad evidenza pubblica, con altre forme di gestione previste dalle leggi vigenti, mediante affidamento diretto ad un comune dell'Unione con apposita convenzione. Per lo svolgimento dei servizi generali di amministrazione, nonché di attività strumentali all'espletamento delle sue funzioni, l'Unione provvede o direttamente con personale proprio o comandato oppure mediante convenzione con uno o più comuni dell'Unione. L'Unione può stipulare convenzioni ai sensi del decreto legislativo numero 267/2000, finalizzate alla gestione in forma associata di servizi con altri comuni non facenti parte della stessa o con altre unioni, purché tali servizi attengano a quelli trasferiti. Articolo 11. Modalità di ripartizione spese ed entrate. Le spese generali dell'Unione vengono ripartite tra tutti i comuni della Regione in misura proporzionale alla popolazione residente al 31 dicembre del secondo anno precedente a quello di riferimento. Nella parte specie di trasferimento di funzioni e servizi da parte di tutti i comuni, i relativi introiti e spese confluiscono nel bilancio dell'Unione e contribuiscono a determinare il risultato della gestione. Nella fattispecie di trasferimento di solo alcune funzioni e servizi da parte di uno o più comuni per ciascun servizio o funzione trasferita nell'ambito del bilancio dell'Unione, attraverso il piano esecutivo di gestione viene predisposto un apposito centro di responsabilità allo scopo di poter rilevare la gestione contabile del servizio. In questo caso il risultato della gestione, sia per l'impiego dell'avanzo che per il ripiano del disavanzo, coinvolgerà esclusivamente i comuni che hanno stipulato la convenzione. Titolo secondo. Organi di governo. Capo 1. Organi dell'Unione. Articolo 11. Organi dell'Unione. Gli organi dell'Unione dei comuni sono il Consiglio con il relativo Presidente, la Giunta, Presidente dell'Unione. Gli organi dell'Unione agiscono nell'esclusivo interesse dell'Unione dei comuni. Essi costituiscono nel loro complesso il governo dell'Unione dei comuni, di cui esprimono la volontà politico-amministrativa, esercitando nell'ambito delle rispettive competenze, determinate dalla legge e dal presente statuto, i poteri di indirizzo e di controllo su tutte le attività dell'ente. I componenti e titolari degli organi dell'Unione durano in carica fino al rinnovo degli organi comunali inclusi nell'elenco titolare. L'elezione, la revoca, la dimissione e la cessazione dalla carica per altra causa degli organi direttivi o dei loro singoli componenti per la Costituzione sono regolate dalla legge e dalle norme del presente statuto. Capo secondo. Il Consiglio. Articolo 13. Composizione del Consiglio. Il Consiglio dell'Unione dei Comuni è composto da 16 membri, tra cui il Presidente e il Vicepresidente del Consiglio, eletti separatamente da ciascun Consiglio comunale a maggioranza semplice tra i consiglieri dei comuni appartenenti all'Unione, secondo il seguente schema. Per il comune di Amorosi 3 membri, di cui un esponente della minoranza. Per il comune di Castelvenere 3 membri, di cui un esponente della minoranza. Per il comune di San Salvatore Teresino 3 membri, di cui un esponente della minoranza. Per il comune di Solovaca 3 membri, di cui un esponente della minoranza. Per il comune di Terese Terme 4 membri, di cui un esponente della minoranza. In attuazione di quanto previsto dall'articolo 32,3 del decreto legislativo 267/2000, l'elezione dei consiglieri dell'Unione avviene entro 30 giorni dall'entrata in vigore dello Statuto. L'elezione dei consiglieri dell'Unione viene effettuata in ciascun consiglio comunale con votazione separata dei consiglieri di maggioranza e di minoranza. Ciascun consigliere di maggioranza o di minoranza può esprimere un solo voto a favore di un consigliere, rispettivamente di maggioranza o di minoranza. Sono considerati nulli i voti espressi in modo difforme. In caso di parità di voti viene eletto il consigliere che nelle elezioni comunali ha riportato la cifra individuale più elevata, costituita dalla cifra di lista aumentata dei voti di preferenza. Il consigliere eletto in qualità di consigliere di maggioranza o di minoranza decade dalla carica di consigliere dell'Unione nel caso in cui nel consiglio comunale di appartenenza passi da uno schieramento all'altro. Tale decadenza opera affandata dall'adozione di apposito atto deliberativo del Consiglio Comunale di appartenenza, con cui viene pronunciata la decadenza medesima. In caso di scadenza o scioglimento di un Consiglio Comunale o di gestione commissariale di un comune, i rappresentanti del comune restano in carica sino alla loro sostituzione da parte del nuovo Consiglio Comunale, da effettuarsi entro 60 giorni dalle elezioni del Consiglio medesimo. Salvo il caso di cui, al comma precedente, ogni consigliere dell'Unione, cessando per qualsiasi altro motivo dalla carica di consigliere comunale,
decade ipso iure anche dalla carica presso l'Unione ed è sostituito da un nuovo consigliere secondo le modalità previste dal presente statuto. Un altro poco poi dove passo. Competenze del Consiglio. Competenze del Consiglio. Il Consiglio è l'organo di indirizzo e di controllo politico-amministrativo dell'Unione. Esercita le proprie competenze per assicurarsi che l'azione complessiva dell'ente consegua gli obiettivi stabiliti negli atti fondamentali e nel documento programmatico. Il Consiglio determina l'indirizzo politico e adotta gli atti attribuiti dalla legge alla competenza del Consiglio comunale, in quanto compatibili con il presente statuto. Il Consiglio è validamente riunito alla presenza della maggioranza dei componenti e adotta validamente le proprie deliberazioni con il voto favorevole della metà più uno dei presenti. Il Consiglio non può delegare le proprie funzioni agli altri organi dell'Unione. Presidenza del Consiglio. Per la prima adunanza il Consiglio è convocato dal consigliere più anziano d'età ed elegge nel proprio seno il Presidente e successivamente con votazione separata il Vicepresidente. La votazione viene espressa in forma palese ed è a maggioranza qualificata dei 2/3 dei consiglieri assegnati. Qualora tale maggioranza non venga raggiunta, la votazione è ripetuta con le medesime modalità nella successiva seduta da tenersi entro 10 giorni. Nel caso di esito negativo si procede subito al ballottaggio plurinominale dei votati, nel secondo scrutinio delle loro cariche alla fine del mandato di consigliere comunale del comune di provenienza. Se rinominati, i consiglieri dell'Unione possono essere rieletti. Il Presidente rappresenta l'intero Consiglio verso l'esterno e dirige i lavori secondo il regolamento, tutela le prerogative dei consiglieri e garantisce l'esercizio effettivo delle loro funzioni. In particolare A. Convoca e presiede il Consiglio nei modi e nelle forme stabiliti dal regolamento. B. Vigila sul regolare funzionamento delle commissioni consigliari. C. Notifica agli enti interessati le nomine dei rappresentanti del Consiglio adesso espressamente riservate dalla legge. In caso di assenza o impedimento, il Presidente del Consiglio è sostituito dal Vicepresidente, eletto con le stesse modalità del Presidente. In caso di dimissione del Presidente o cessazione di questo dalla carica per altro motivo, il Consiglio procede ad una nuova elezione con le modalità previste dal presente articolo. Il Presidente cessa dalla carica in caso di approvazione con una mozione di sfiducia votata per appello nominale dalla maggioranza assoluta dei componenti del Consiglio. La mozione di sfiducia deve essere motivata e sottoscritta da almeno 2/5 del consigliere assegnato, senza computare a tal fine il Presidente, viene messa in discussione non prima di 10 giorni, non oltre 30 giorni dalla sua presentazione. Se la mozione viene approvata, si procede all'elezione del nuovo Presidente, con la modalità di cui al presente articolo. Fino all'elezione del nuovo Presidente, le relative funzioni sono svolte dal Vicepresidente.